Sto alzato la coppa in faccia! Per i cugini romanisti estinti noi ti preghiamo! Per gli undici anni di B noi ti preghiamo! Perché la Roma non si discuteva ma si amava noi ti preghiamo! Sto alzato la coppa in faccia! Per il gol di Turone, che era buono, noi ti preghiamo! Non saluto la coppa in faccia! Per il capitano, per il capitano futuro, capitano futuro remoto, capitano futuro prossimo, noi ti preghiamo! Non saluto la coppa in faccia! Per i cinque milioni del circo massimo, noi ti preghiamo! Non saluto la coppa in faccia! Per i fax non inviati, per i permessi ma richiesti, noi ti preghiamo! Non saluto la coppa in faccia! Per la coreografia, srotolata al contrario, noi ti preghiamo! Non saluto la coppa in faccia! Per Barbas, Pasculli, Bavra, Pazzini, silenzio e grobenar, noi ti preghiamo! Non saluto la coppa in faccia! Per Palazzi, per il procuratore di Martino e mensurati, noi ti preghiamo! Non saluto la coppa in faccia! Per mammolo, eolo, cucciolo, brontolo, pisono, gongolo, ma non perdotto, noi ti preghiamo! Non saluto la coppa in faccia! E infine, per i miei normalisti che non rispondono più al telefono, che non rispondono più agli sms, a quelli che non escono più di casa e per quelli che si sono dati ad altri sport, tipo il curling, il polo, il basket e il baseball, noi ti preghiamo! Non saluto la coppa in faccia! Pace e bene! Non saluto la coppa in faccia!